Ascolta, Odea, questi versi dissonanti, strappati dalla dolce violenza e dal ricordo caro, e che sin entro la morbida conchiglia del tuo orecchio si è incantati, i tuoi segreti perdona. Certo, ho sognato oggi. Ho davvero l'alata psiche, ho visto con i miei occhi aperti. Giravo spensierato per un bosco, quando di colpo, estasiato per la sorpresa, due belle creature vidi, coricate fianco a fianco, nell'erba folta, sotto un sussurrante tetto di foglie e tremuli fiori ove un ruscello appena visibile scorreva. Fra i taciti fiori, dalle fresche radici, azzurri, lunari, dolcemente profumati nei purpurei boccioli, giacevano con quieto respiro sopra un letto d'erba, le braccia intrecciate e le ali, solo le labbra non si toccavano, che ancora non si erano dette addio, come se, separate dalle mani dolci del sonno, fosser pronte a superare il numero di baci passati quando l'alba, l'occhio tenero, aprisse dell'amore nascente. Conoscevo bene il fanciullo alato. Ma tu, oh felice colomba felice, chi eri? La sua psiche fedele. Oh tu, ultima nata visione, più dolce sei di tutta la svanita gerarchia dell'Olimpo, più bella di Diana nelle sue regioni di zaffiro, più bella di Venere, la lucciola amorosa del cielo, tu la più bella sei. Pur se tempio non hai, né altare colmo di fiori, o coro di vergini che dolcemente piangano la tua mezzanotte, e non voce o liuto, o flauto, o incenso squisito che fumi dal tuo tribolo scosso, o santuario, bosco, oracolo, o ardore di profeta sognante dalla pallida bocca, tu più splendida sei, pur troppo tardi nata per gli antichi voti o per l'ingenua lira appassionata, quando sacri erano i rami della foresta incantata, sacra era l'aria, l'acqua, il fuoco, pure. Anche in questi giorni tanto lontani dalle fedi felici, le tue ali lucenti che volteggiano fra gli Olimpi in rovina, io vedo e canto ai miei soli occhi credendo. Sì, lascia sia io il tuo coro e il pianto alzato per la tua mezzanotte, lascia sia io la tua voce, il tuo liuto, il tuo flauto, il tuo incenso squisito che fuma dal tuo tribolo scosso, il tuo santuario, il tuo bosco, il tuo oracolo e l'ardore di un profeta sognante dalla pallida bocca. Voglio essere io il tuo sacerdote e costruirti un tempio nelle inesplorate regioni della mia mente. Bramosi pensieri appena nati con piacevole dolore mormoreranno al vento, sostituendo i pini, e lontano lontano di vetta in vetta macchie oscure d'alberi vestiranno tutti intorno i giochi selvaggi dei monti, e zefiri, fiumi, uccelli, api culleranno nel sonno le driadi coricate sul muschio. Tra questa ampia quiete adornerò un roseo santuario con la trama intrecciata ad una mente al lavoro, con boccioli, campanule e stelle senza nome, con tutto ciò che l'alma fantasia sa inventare. Lei che creando fiori sempre diversi li crea. Per te sarà lì ogni dolce piacere che l'ombroso pensiero può conquistare. Una torcia splendente. E una finestra aperta alla notte perché caldo l'amore vi possa entrare. Questa è l'Ode a Psiche di John Keats. E io...